5, 4, 3, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 sale, 30, sinistra 4 due tempi lunga, subito a destra 4, subito a destra 4, 30, verde, destra 4, apre 50, 8, al muro, sinistra 5, apre 200, attento entra sinistra, sinistra, alla casa, sinistra 4, due tempi buia, scende sinistra 3, meno sconnessa, 8, 40, destra 4, due tempi sconnessa, apre 50, al cartello sinistra 4, apre no, sinistra 4, apre no, in destra 4, sinistra 5, lunga no, sconnessa, retta, destra 3, meno lunga, apre, tonda, 40, 8, 3, sinistra 4, due tempi, apre, 4, due tempi, apre 8, destra 6, destra 6, a cancello diventa 4, a cancello diventa 4, a cartelli, cambiosata, sinistra 2, subito, destra 3, apre, il 50, sinistra 4, apre 150, sconnessi, 8, sinistra 3, sudosso, buio, dritto, sali, sinistra 3, eh, 150, 8, tetto, cican, entra a destra, 8 qui, eh, a rosso, rosso, 50, dritto, subito, sinistra 5, in 50, 8, eh, Giuliano, dosso, dritto, in 80, 70, destri, in dosso, leggero, apre, sinistro, 70, 100, destri, 200, a vista, Alpino, 100, sinistri, in 100, 8, Giuliano, al Rai, destra 4, al Rai, destra 4, 8, retta, su, tornate a destra, non tagliare, in sinistra 4, al Palo, chiude 3, lunga, sta a centrale, chiude 3, chiude 3, sta a centrale, 8 qui, 50, tornate a sinistra, non tagliare, 50, sconnessi, su, destra 4, sudosso, apre, dritto, 100, sinistro, 80, a vista, 100, sinistra, 70, all'ambero, destra 4, lunga, cieca, scende, si sta a 3, meno meno, si sta a 3, meno sporca, si sta a 3, meno sporca, in 100, sinistri, alla chiesa, destra 2, meno, destra 2 meno occhio certo destra 4 subito tornate sinistro sale tornate sinistro sale occhio qui tornate destro subito tornate sinistro no certo sinistra 3 meno sinistra 3 meno occhio in destra 4 apre due tempi destra 4 due tempi Giulia 3 al Rai Giulia 3 al Rai accendo sinistro 70 sinistra 3 meno meno apre no su 40 alpino destra 4 lunga buia apre occhio sinistra 4 e destra 4 lunga Giulia sporca sporca su sinistra 3 meno meno destra 4 tornate sinistro tornate sinistro occhio sporco 70 destra sinistra 4 meno meno sinistra 4 meno meno destra 4 meno meno chiude occhio chiude su sinistra 4 destra 4 la zebra chiude la zebra chiude 3 meno meno 3 meno meno verso il sinistra 3 meno meno chiude chiude su destra 4 50 destra 4 giù del 3 meno meno a rail giù del 3 meno meno a rail 70 sinistra 3 sinistra 3 oggi è sporca 50 destra 4 giù del sinistra 3 meno meno certo sconnessi tornate destro sale e apre tornate destro sale e apre 50 destri subito sinistra 4 lunga scende chiude chiude 50 attento destra 4 lunga all'albero rosso chiude 3 meno meno chiude 3 meno meno sinistra 4 apre al cattello destra 4 8 a rail doppio fine 8 su destra 4 8 buono